tu sei nera sì ma bella fra le donne belle care al dio amore o magnifico leggiadro portento mostro di natura l'alba è buia fosca in confronto a te appo te l'avorio e la porpora l'ostro perdono brillantezza e si oscurano confrontati al nero presso l'ebeno l'ebano della tua pelle ma quando ma dove mai il mondo antico o il nostro videro una luce così pura scaturire uscir dal nero di tenebroso inchiostro o sentì un calore arsura così vivo nascere dal carbone spento servo di chi è mia serva ecco che porto avvolto intorno al cuore un laccio bruno che non sarà fia mai sciolto da mano candida laddove più ardi o sole è nato soltanto sol per umiliarti per tuo scorno un sole sole che porta la notte nel suo bel volto e ha il giorno negli occhi